Con le riaperture sono aumentate le presenze dei malviventi, legate in particolare ai furti. Per questo il commissariato della Polizia di Stato di Fano, in collaborazione con la Polizia Stradale, ha svolto mirati servizi di prevenzione per intercettare questi fenomeni. I controlli si sono concentrati nelle zone di Sant'Orso, del Flaminio e del Centro Storico, in particolare nella zona del Pincio. Grazie al coordinamento con la Stradale, gli agenti del commissariato hanno potuto arrestare un cittadino italiano già esperto in tema di furti alle banche. Le forze dell'ordine non hanno visto muoversi con fare sospetto nei quartieri di Sant'Orso, Rosciano e Centinarola. L'uomo a bordo di un'auto, assieme ad un'altra persona, alla vista della pattuglia ha tentato di allontanarsi lungo la Nazionale Adriatica, dirigendosi verso sud. Poi è stato bloccato all'altezza di Marotta. Una volta fermato ha esibito un documento di identità che risultava essere stato contraffatto, motivo per il quale è stato anche denunciato. Gli agenti hanno oppurato a suo carico un provvedimento di fermo che era stato emesso dal Tribunale di Siena, proprio perché l'uomo faceva parte di un gruppo specializzato in furti ai danni degli istituti bancari, con la tecnica della spaccata, attivo su tutto il territorio nazionale. E ancora a Sant'Orso è stato fermato un cittadino dell'Est Europa, già noto alle forze di polizia, sanzionato per 5.100 euro poiché guidava senza aver mai conseguito la patente. L'uomo si aggirava in modo sospetto tra le abitazioni del quartiere, nei pressi del centro commerciale e alla vista della pattuglia ha tentato la fuga cercando di raggiungere la superstrada, ma è stato bloccato dai poliziotti all'altezza di Bellocchi. Infine nella zona del Pincio sono stati identificati numerosi giovani, tra questi un maggiorenne fanese già noto alle forze dell'ordine, trovato in possesso di 50 grammi di marijuana, poi sequestrata dagli agenti. Il giovane è stato denunciato all'autorità giudiziaria per il reato di detenzione ai fini di spaccio di sostanza stupefacente.